consigliere comunale di San Michele al Tagliamento, Mauro De Sal, prego. Mauro De Sal, non è molto facile, immagino, parlare da sconfitto, posso definirla così. Certamente. Io anzitutto vi ringrazio dello spazio che ci date, perché vorrei davvero ringraziare sentitamente quel 22% della popolazione del comune di San Michele che ha votato per noi. Ha votato per noi e c'è stata molto vicina durante la campagna elettorale. Ciò detto, la vittoria elettorale di Pasqualino Codognotto è stata netta, il dato elettorale non lascia spazio a interpretazioni diverse. Altro sarà vedere se Pasqualino Codognotto riuscirà a tramutare questa che è stata la vittoria di un suo cartello elettorale in una vittoria politica, proprio vista quella che io continuo a considerare l'eterogeneità della sua lista. Lei ipotizza che la giunta di Codognotto potrebbe andare incontro, la giunta o il consiglio, i consiglieri potrebbero andare incontro a qualche frizione con Codognotto? Io allo Stato non ho elementi per dir questo, posso solo dire... È vero che 2 assessori si stavano candidando con voi? Io non posso rispondere a questa domanda, non per non volerle rispondere, ma perché non ho elementi in questo senso, perché dal momento in cui io sono stato indicato come candidato sindaco del PDL alcuni giorni prima del deposito delle liste non ho avuto contatti con persone che poi si sono candidate. Quindi il centrodestra, poiché disgregato, è andato incontro a una sconfitta inevitabile. Mi riferisco a Uniti per il Futuro, abbiamo pochi secondi ancora. Io non farei solo riferimento a Uniti per il Futuro, ma anche alla Lega Nord, che non ha inteso allearsi con noi. Questo inevitabilmente, come del resto abbiamo pagato inevitabilmente, e questo era stato messo in preventivo, quelli che erano stati 2 anni e mezzo di amministrazione precedente. Ringraziamo Mauro Del Sal, che forse sarà capogruppo anche del PDL. Sì, sarò capogruppo del PDL in Consiglio Comunale, sì. A San Michele al Tagliamento, PDL San Michele, Lega San Michele, linea alla redazione centrale. Grazie.